La donna e il fiume. Dov'è il confine tra l'acqua che purifica e l'acqua che annega? Non c'è confine. Sono la stessa acqua, né bene né male, solo acqua. Ricordi di una lavandaia e del suo fiume, compagno di giornate di lavoro, piacevoli e rinfrescanti d'estate, di mani screpolate d'inverno. Lui, il fiume, c'era sempre. Lei, la donna, lo amava. In estate, in inverno, ma ancor più in primavera, con il canto degli uccelli, indaffarati negli amori, e in autunno, quando si gonfiava con le piene e arrivavano i gabbiani e sembrava un mare. Aveva vissuto con lui dalla giovinezza alla vecchiaia. Era lui il suo vero compagno, dalla voce gentile e potente, dal respiro incessante. E lei lo rispettava. Vita dopo vita, arrivò il tempo in cui le lavandaie non esistevano più, altri uffici, altri impegni davano loro da vivere. Ma lei non l'aveva dimenticato. Lo portava con sé come un tesoro. Lo respirava il mattino come nebbia profumata, si immergeva nelle sue acque purificandosi. Gli dedicava poesie d'amore quando irruento rompeva gli argini e indisciplinato non si lasciava domare.